sei un giocatore non troppo esperto, ma ti piace il backgammon e vorresti capire meglio certi concetti per evitare di ripetere sempre gli stessi errori, ragioniamo insieme su alcune posizioni con gli occhi di chi non è un campione, ma vuole imparare e migliorarsi. In questo video, in collaborazione con Charlotte Tavecchio, che ringrazio, vediamo alcuni esempi di pick and pass. Allora, in questa posizione devi giocare un 4-2. Come vedi, prima ancora di pensare al 4-2, come giudichi la posizione? Quali sono gli aspetti principali? Stiamo giocando, noi abbiamo questo prime, lui ha il suo prime, lui però ha più case occupate di noi perché ha 4 case, noi ne abbiamo 2, per cui comunque anche se andiamo a mangiare bisogna cercare di essere abbastanza safe, direi, abbastanza sicuri. Quindi l'opzione che vedo è mangiare sul suo 4 e poi chiudere sul 2, in modo che il blot che lasciamo rimane un 8, che è un tiro composto. E questa sì. No. Questa è quella che hai fatto. Ah, ok. Invece quella che invece stavi non è dicendo safe, adesso è esatto. la più safe. È Sì. chiaro che avendo lui la casa forte non puoi rischiare troppo. Quella che tu hai giocato in partita lascia 4 blot in giro per la tavola e lui rientrando può colpirti sia sul 2 che sul 4, quindi ha più di 20 tiri, perché già i 2 e i 4 sono già 20, ma poi ha il 3-1, il 3-6, doppio 1, cioè ha una marea di tiri. Non solo, se ti colpisce, tu hai poco più del 50% di rientrare. Esatto. Se non rientri, rischi quello che tipicamente si chiama effetto aspirapolvere, che ti porta via tutti i blot in giro per la tavola e subisci un gammon senza neanche renderti conto. Esatto, sì. Quindi è un rischio. Allora, l'unica alternativa potrebbe essere fare casa 4, perché diceva voglio mantenere la struttura migliore, ma è comunque troppo rischiosa, ma è un errore piccolo. Vedi, 26. Quella che hai fatto tu è un errore da quasi 500, un errore enorme. Sì, è una mossa che non va assolutamente, diciamo, in sintonia con la sua posizione in casa. Esatto. È una mossa proprio contraria allo spirito della posizione. Sì, sono d'accordo. E probabilmente non la rifaresti. No, diciamo che magari la corsa potrebbe portare a quello, ma poi uno deve guardare la casa, per cui non è un suicidio questa cosa. Ok. Posizione successiva. Che mi sembra simile, così a vedersi. Beh, la rifarei diciamo allo stesso modo. sono raggruppate come pick and pass, quindi colpire e andare avanti. Anche qui io vedo 2 possibilità. Sì, diciamo che mi sembra più giusta la filosofia di come quella di prima, colpire sul 4 e chiudere sul 2, ma probabilmente esiste anche fare casa 4 e lasciare il blot sul 2. Però sceglierei ancora, come hai detto tu, il pick and pass E e quali chiudere il sono 2. gli elementi che devi considerare? Quindi questa è la mossa che hai giocato in partita, che proprio hai fatto invece casa 4. Come devi valutare se conviene l'una o l'altra?
che noi siamo avanti in corsa, siamo 116 rispetto a 129, quindi anche se lui ha 2 blotti aperti, comunque non ci conviene fare l'altra mossa. E non solo, ha 2 blotti in casa, ma se tu giochi la mossa che hai giocato, ti può colpire col 2 e poi col 4, l'1 e il 5 copre uno dei blotti. Quindi stai rischiando tanto. Mentre invece, giocando la semplice pick and pass, che io chiamo anche pick and cover, perché copri casa 2, sei in un'ottima posizione in cui puoi continuare il blitz tranquillamente, perché hai 8, 11 pedine in zona d'attacco, ma puoi anche giocare possibilmente safe semplicemente per la corsa, perché hai 13 pip di vantaggio prima del tiro. Supponi che lui rientri sul 5, a quel punto hai buone possibilità di portare avanti le pedine senza neanche essere costretta a blizzare. Quindi è una posizione quasi ideale. Tieni conto poi con questo vantaggio in corsa si aprono anche possibilità di cubare, e quindi devi evitare di rischiare. Chiaramente se ti colpisce sul 2 il game si riapre completamente. Quindi in questi casi ci sono diversi elementi che portano alla prudenza, in questo caso e anche in quello precedente. Ok, vediamo la terza posizione sul pick and pass. Eccola qua. Anche qui un 4-2. Quali sono le differenze? O almeno come valuti questa posizione? Questo è un po' di più difficile. Allora, qui sono indietro in corsa e lui ha 2 blotti in casa e io sto lavorando bene per fare un prime, quindi potrebbe avere più senso di prima fare il punto 4, perché se no l'altra cosa che posso fare è sempre mangiare sul 4, visto che è un pick and pass, e non fare questo errore, mangiare sul 4 e coprire il 2. Beh, adesso Quindi lascia perdere qui... il fatto, visto che è un pick and pass, perché quando la devi giocare in partita mica lo sai Okay. che è pick and pass. C'è la Quindi qui vedo possibilità. ancora le 2 alternative di fare casa 4 oppure fare 1, 2, 3, 4, mangiare sul 4 e coprire casa 2. Tra queste 2 Allora, quella che hai giocato in partita è la mossa safe, diciamo, perché è chiaro che se colpisci hai 2 blotti in casa, quindi con quella che dici 8 qua fare casa 4 c'hai 2 blotti in casa, per cui rischi tantissimo che ti colpisca. Ha 20 tiri che ti colpiscono, e poi può coprire eventualmente anche una casa nella sua casa interna, e sei quasi rovinata. Quindi perché la mossa che hai giocato tu non va bene? Tu dici ho un buon prime, perché sono indietro in corsa. sei indietro in corsa, e lui che tiro ha buono? E lui ha un, non so, un 3-5 oppure un 6-2, Tutti 6 tranne il 6-1, tutti 6. 3-5, doppio 3, quindi ha Sì, parecchi tiri dopo i quali praticamente al tiro ha vinto la successivo partita. cuberà e dovrai passare. Quindi è troppo rischioso. Quindi, approfittando del fatto che lui ha comunque 2 blotti in casa,
Il pick and pass che colpisce la pedina Questa. e copre l'altra è la possibilità migliore. Non che tu stia meglio dopo questo tiro, però non è favorito a colpirti e tu puoi Sì, continuare il blitz. Qui sì. devi giocare il blitz. L'unica altra possibilità, se avessi tirato un doppio 3, allora puoi prendere in considerazione l'ipotesi di fare casa 9, il prime diventa serio. Ma Ok, altrimenti puoi solo giocare per il blitz. va bene. Ok, questa è l'ultima posizione sul pick and pass. Quindi pick and pass, ricordiamo, significa colpire la pedina nella propria casa interna e poi andare avanti, Coprire. che può Mhm. essere non necessariamente coprire, quindi non lasciarla dove abbiamo colpito, ma andare avanti, che può essere coprire una pedina. Nelle tre posizioni che hai proposto tu si andava sempre a coprire una pedina, ma potrebbe essere semplicemente spostarsi oppure anche portare fuori la pedina se sei in bear off. Dipende. Pick and pass vuol dire colpire e poi continuare. Va bene. Non sei un campione, ma vorresti imparare e migliorare il tuo livello di gioco? Ti piacciono le spiegazioni semplici? La playlist Lezioni per Intermediate è quello che fa per te. Raccoglie tanti video che ti interesseranno sicuramente.